Praticamente lo scopo è andare in giro, luttare e scovare in moto i... porco di... Ok, let's go! Ok, guys, però mi si vede in camera, sono le tre di notte Qua c'è la torcia Ok, c***o! Re 상황, stay! Oh, my shell, assurdo 1 Uy, ci serve ci serve, re 담ge Mi sono attesa, cur kit Via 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 ti Come dovetezuk il toilet? Ma tu schemi di toglia Nel cazzo bilito? Che ora? Shhh Schemi di toglia Clear, tutto a posto Nel cazzo gli ami Eh boh, quello che puoi Ok, prendi Ok, bravo, ho trovato di tutto Zitto Zitto, zitto, zitto Clear Orgonti Orgonti Gnego, asitma Rony va morto Ma già abbiamo sprecato tre cosi Tre revive Rony ti cadono le cose quando Quando muori eh Shhh Correte Correte Che mostro di merda Sì Ti vedi puttana ho finucchio Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Ciao Rony C'è l'ultima assia Fox C'è l'ultima assia C'è l'ultima assia C'è l'ultima assia Il tuo gameplay è stare a terra apparentemente Io avevo chiuso la porta nel bagno Quello mi stava pushando Ho detto Ho rotto il gioco Ho vinto Invece no Ho spaccato la porta in buzo Io avevo un medico che ti conosco Ma dilo prima Let's go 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 C'è l'ultima assia C'è l'ultima assia C'è l'ultima assia C'è l'ultima assia Ma siete in due Stato me Stato me Vieni qua Schimbi di silva Vieni qua Rony scappa Non c'è l'ultima assia Si spara flash Si spara flash Ay caramba Che è rusca Si ripanei Si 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 Ok Il piano è il seguente Non esco Mi Mi Si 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 Stati sopra Anche su Panicor Presa Scappate Aiuto, aiuto Ho messo la scala, ho messo la scala Correte, correte, correte Scala con E Mamma mia che top player Ho vinto Abbiamo vinto Let's fucking go Fammi una sacrippa Forse posso fare un nuovo livello Ospedale Si dai Prendete gli oggetti Prendete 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 Prendete